Ciao a tutti e ben ritrovati, siamo di nuovo insieme per parlare di libri, per parlare di letteratura. Io, come vedete, ho risfoderato la mia felpa d'ordinanza, quella da lockdown, da zona rossa in questo caso. Il libro di cui ci occupiamo oggi si intitola Una lettera per Mr. Darwin, storia meravigliosa di Alfred Russel Wallace, scritto da Ansel Mülze e pubblicato in Italia dalla casa editrice fiorentina Ponte alle Grazie. Si tratta di un libro molto interessante ed insolito a cui sono arrivato tramite una segnalazione in questo caso. Qualche settimana fa, infatti, la mia cara amica Cristina Balducci mi gira il link ad un'interessante recensione di Federico Focher pubblicata dal blog Picaia, il portale dell'evoluzione che fa capo all'Università di Padova. Prima ancora di leggere l'articolo mi si sono subito rizzate le antenne. Perché? Perché Cristina, oltre ad essere una donna molto intelligente ovviamente e colta, è un'archeologa e lavora al Museo Etrusco di Chiusi, pertanto possiede sicuramente delle buone conoscenze antropologiche e, trattandosi quindi di un libro che riguardava Darwin, mi è subito sembrato questo un elemento davvero fondamentale. Ovviamente l'articolo di Federico Focher si è rivelato interessantissimo, altrimenti non saremmo qui a parlarne, ve lo posso assicurare. Federico Focher è uno studioso, autore di diverse pubblicazioni, tra le quali Due atei, un prete, un agnostico, Pranzo a casa Darwin, uscito nel 2012. Una lettera per Mr. Darwin, storia meravigliosa di Alfred Russel Wallace, è uscito invece lo scorso 4 febbraio, quindi si tratta di un libro davvero molto recente, pubblicato molto di recente. Il suo autore, Ansel Mülze appunto, è un giovane docente universitario tedesco di appena 35 anni alla sua prima fatica letteraria. Come vedete, anche un bel ragazzo, come si suol dire. Io vi confesso, al basso della mia crassa ignoranza, che fino ad ora, fino a quando non ho scoperto questo libro, non sapevo nemmeno chi fosse Alfred Russel Wallace e quanto fosse poi stato importante per la scienza, per l'evoluzione. Ritenevo infatti, come credo la maggior parte di noi, che Charles Darwin fosse l'unico padre delle teorie evoluzioniste che hanno spiegato le origini delle specie viventi, no? Invece Alfred Russel Wallace è l'autore di un fondamentale saggio del 1858 con il quale lo stesso Wallace comunicava proprio direttamente a Charles Darwin la scoperta della selezione naturale quale meccanismo responsabile della modificazione e dell'origine delle specie, e con il quale Wallace gettò praticamente nel panico Charles Darwin. Perché? Perché Darwin all'epoca ancora non aveva pubblicato assolutamente nulla della sua teoria. Esiste infatti anche la solida teoria di un vero e proprio complotto ai danni di Wallace che portò alla sparizione del suo saggio del 1858 e consentì appunto a Darwin di attribuirsi il merito della scoperta, facilitato a dire il vero anche dalla rassegnazione di Wallace, che non fece praticamente nulla per rivendicare i suoi diritti. Il libro di Ansel Mülze parte proprio da questo ipotetico complotto e si sviluppa su due piani narrativi diversi. Il primo sulle vicende di Wallace, in particolare nel periodo in cui Wallace visse in Malesia e dove consolidò le sue teorie facendo tante ricerche sul campo. Pensate, questo è un particolare abbastanza curioso, apriamo una piccola parentesi, che in Malesia Wallace fu invitato dal leggendario James Brooke, il famigerato Raja di Sarawak, che in Italia conosciamo bene. Perché? Perché Emilio Salgari o Salgari, io non ho mai capito bene come si dicesse, lo inserì nei suoi libri facendolo diventare il cattivissimo antagonista di Sandokan. Ma torniamo al libro di
Torniamo a Una lettera per Mr. Darwin, storia meravigliosa di Alfred Russel Wallace. Come dicevo, il libro si sviluppa su due piani narrativi. Il secondo piano narrativo, più romanzato, colloca la vicenda ai giorni nostri, quando un anonimo guardiano notturno di un museo tedesco di storia naturale si imbatte in una foto di Alfred Russel Wallace, del quale ignora praticamente l'identità e l'esistenza. Ebbene, il guardiano notturno si informa e scopre chi in realtà sia questo straordinario personaggio e scopre anche la sua sfortunata vicenda. E quindi che cosa fa? Escogita una vera e propria macchinazione per rendergli giustizia. Bene, noi ci fermiamo qui come al solito, perché sapete che non entriamo troppo nei dettagli, perché voglio lasciare sempre agli amici lettori il piacere della scoperta. Storia meravigliosa di Alfred Russel Wallace di Ansel Ulse, pubblicato in Italia dalla casa editrice fiorentina Ponte alle Grazie, anche se a dire il vero la sede adesso è a Milano. Questo per chiudere il cerchio. Ciao e a presto con i miei consigli letterari, i miei piccoli suggerimenti. Spero che questo libro vi diverta e vi interessi. A presto!